Grazie Presidente. È bello fare, diciamo, gli eloqui che trascinano le cose, però qui bisogna essere concreti e chiari. Ovviamente il signor Broccatelli è abile a citare tante cose, peraltro è stato poc'anzi anche smentito dal collega Mauri, che ha detto che comunque 80.000 euro di introiti c'erano, saranno anche pochi ma c'erano. Lei aveva sostenuto che non c'era nulla, si tenga la delibera. Quindi lei ha parlato che c'erano solo costi, ovviamente non sono 80.000 euro che fanno la gioia e fanno abbassare i costi, però ci sono, pochi ma ci sono. Allora, tanto per cominciare, avrebbe dovuto dire, consigliere Broccatelli, deve essere anche un po' una storia di tutta questa vicenda. No, colpa, no, la storia non significa avere colpe o avere meriti, significa fare la storia e dire questo servizio sta qui da 9 anni, eccetera, basta, non diciamo altro, però non l'ha detto. Questo servizio è in piedi da, chiedo scusa, non da 9 anni, da 7 anni, dal 2009, non da ieri mattina, o sbaglio? La raccolta differenziata di rifiuti è stata attuata nel maggio del 2009 dall'amministrazione in carica, quindi non facciamo poi ho sbagliato io a dire 9 anni ma volevo dire 2009, chiedo scusa, quindi non è un servizio che è nato ieri mattina. Quindi per cui c'è una storia, no? Questo non vuol dire dare colpe o meriti, ma raccontando la storia poi si formano le opinioni anche di chi ascolta. Quindi non è che questa amministrazione è arrivata, ha creato questo servizio e praticamente non starebbe facendo nulla come lei sostiene, in modo secondo me anche abbastanza demagogico e retorico, perché già il fatto che i costi a suo avviso erano tali e basta e comunque non c'erano entrate è già smentito il suo collega, ma questo è poco. Quali sono le azioni svolte secondo lei? Peraltro io vorrei anche ricordare che questo è un piano veramente finanziario, non è il piano operativo della raccolta dei rifiuti, che esiste, che è disciplinato da tutta una serie di regolamenti, delibere, atti, e che quindi non è che adesso è oggetto di rivisitazione, ovviamente va seguito e va fatto applicare. Va da sé che noi purtroppo, come lei pensava che ha omesso di dire, siamo ovviamente da tempo, e non da questa amministrazione ma da 5 anni prima, in una fase che non ha mai purtroppo trovato una soluzione, e in questi 2 anni non la trova nemmeno questa amministrazione, non è un mistero, al problema dei problemi che è l'isola ecologica. Quindi se tutto ciò ruota male, ruota anche e soprattutto per questo motivo. Ciò nonostante, pur sapendo lei o chi per lei, perché il consigliere Ruscini è in commissione urbanistica e noi non molto tempo fa abbiamo tenuto una commissione urbanistica nella quale abbiamo chiarito, speravo avessimo chiarito, anche se ancora non messo in termini di scadenze perentorie, che c'è un percorso che sta portando alla, mi auguro quanto prima, individuazione definitiva di un'area e all'avvio della realizzazione dell'isola ecologica. Peraltro se le cose dovessero incastrarsi come prevediamo in tempi, mi auguro, abbastanza contenuti, anzi ragionevolmente e probabilmente molto contenuti, anche perché quando questo sarà avvenuto, come lei pensa, il servizio, salvo negligenze ulteriori eventuali, dovrebbe soltanto che migliorare, e quindi si dovrebbe andare a quella auspicabile e ineludibile diminuzione del costo, che è quello che poi la raccolta differenziata dovrebbe portare, perché è vero che ha un costo in quanto è, come dire, un servizio molto elaborato, ma allo stesso tempo se questo avviene, se questo trova rispondenza nelle tutte strutture che ne necessitano, la tariffa, come dovrebbe avvenire, va o dovrebbe andare in riduzione. Quest'anno ad esempio non aumentano, ve lo vedremo dopo, sostanzialmente le tariffe, l'ha già detto il consigliere. Ovviamente questa non è una soddisfazione, non è nemmeno un dramma, sfortunatamente avrebbe potuto anche aumentare in modo considerevole i costi, perché questo accade proprio perché, vi dicevo prima, abbiamo tutta una serie di carenze che sono carenze insite in come il servizio è stato avviato. Hai voglia a fare tanti proclami, rifiuti 0, rifiuti 5, rifiuti 9, bisogna fare isola ecologica fondamentalmente. Che poi questa amministrazione non abbia fatto nulla, assolutamente falso. Tanto per cominciare, questa amministrazione, ancorché non attenga direttamente al piano finanziario, ha incominciato a guardare perché e per come chi stava dentro il centro
o meglio chi stava dentro l'area artigianale, occupandola purtroppo impropriamente, ma in virtù delle ordinanze e delle necessità, ahimè legittimamente per la funzionalità del servizio, non pagava il canone all'amministrazione, cosa che in passato nessuno si era mai guardato bene andare a riscuotere e a chiedere, ma non in passato 3 anni, dall'inizio. Ecco, tanto per chiarire cose che non avremmo fatto noi intanto abbiamo chiesto a Tecneco, e l'abbiamo chiesto ai media e mano del COP, di mettere in mano al portafoglio e pagare il canone di occupazione del centro raccolta temporaneo ovviamente è un eufemismo perché ormai sono 7 anni che sta lì, che blocca lo sviluppo dell'area artigianale, cosa che nessuno ha fatto prima. Tanto per dire alcune cose, 2 settimane fa è iniziata la raccolta differenziata al mercato settimanale, cosa che nessuno, sottolineo nessuno aveva mai fatto, mai, e quella tipologia di raccolta che è andata molto bene, porterà a nostro avviso, ancorché sempre in attesa dell'isola ecologica, a un grosso passo in avanti sulla differenziata, sui raccolti, perché non si faceva lì, non ci aveva mai pensato nessuno, questa amministrazione lo ha fatto. I raccoglitori per l'oro esausto, ancorché Mauro si lamenti che sarebbero ormai non so quanti tempi biblici che attende, ma credo che stiamo parlando ormai di pochissimo tempo, ma anche lì nessuno prima ha chiesto che fossero messi, così come nessuno ha chiesto che fossero messe le paline per le iniezioni canine, così come nessuno è andato a mettere il naso dentro tutta una serie di servizi non svolti, e non solo perché c'era il contenzioso. Quindi per cui raccontiamo ai cittadini la verità assoluta è una, purtroppo, che in assenza della isola ecologica, che speriamo ripeto di fare quanto prima, con tutte le buone volontà di chiunque, spazzamenti, non spazzamenti, miglioramenti, non miglioramenti, sarà difficile che dal 50% si possa salire in modo vertiginoso e quindi al salire della percentuale di raccolta differenziata inevitabilmente si dovrebbe andare alla riduzione, anche se parziale inizialmente, dei costi del servizio. E come ha ricordato bene il consigliere Mauri, sono a totale carico della cittadinanza. Allora, dove sono le proposte migliorative, salvo tutta questa demagogia e questa retorica? Ripeto, prima di fare l'osservatorio di rifiuti zero che proponeva la città del governo, bisogna fare l'isola ecologica per sistemare il servizio, bisognava mettere, ma non da oggi, da sempre, Manu del Cop ai meri prima, anzi Manu del Cop prima, ai meri dopo, Ambiente Lazio dopo, Tecneco ancora dopo, nelle condizioni di fare ciò che doveva fare. E noi ritengo, senza volerci prendere nessun merito speciale perché abbiamo fatto solo quello che è dovere di un'amministrazione, pian piano ci stiamo arrivando, sono stati aperti tavoli tecnici, c'è un confronto costante e continuo con la società, quando vorrete possiamo anche organizzare una commissione ad hoc nella quale relazionare e specificare ciò che sta avvenendo di speciale, di specifico, che può sicuramente portare a migliorare il tutto. Un'altra domanda, perché nessuno mai ha detto a chi stava nel centro servizi acquistate dei lotti dell'area artigianale? Mai, nessuno ci ha mai pensato, nessun sindaco, nessun assessore. Noi l'abbiamo fatto. Fa piacere o non fa piacere a qualcuno? Non lo so, ma è una soluzione che è sotto gli occhi, è come chi sta cercando l'opera e ce l'ha davanti al naso. Allora, la Tecneco occupa, e a suo tempo l'ha occupata l'ambiente, prima ancora l'ha occupata ai meri, prima ancora Mano del Corpo, temporaneamente da 7 anni l'area artigianale l'ha bloccata nel suo sviluppo. Abbiamo detto, se ci sono le condizioni, che a nostro avviso ci sono, ovviamente se la società ha intenzione di farlo, valutate se acquistate dei lotti, ce ne sono 16, 18, adesso non ricordo quanti, 24 liberi, e mettetevi dentro, regolarizzate, pagate e sistemate il discorso, liberando l'area artigianale. Nessuno ha mai pensato questo. Siamo consapevoli che c'è una parte di categorie produttive e artigiani che questa cosa non la vedono di buon occhio. A noi ovviamente dispiace e sicuramente faremo tutte le azioni del caso per informare e far capire quali sono le intenzioni, sempre mediando con chi è l'attore di riferimento, lo stakeholder di riferimento. Ma ciò non vuol dire che non si debbano pensare a delle soluzioni, queste soluzioni sono state pensate. E ripeto, è l'uovo di Colombo dire acquista dei lotti e libera il lotto che sta occupando, però nessuno ci ha mai pensato. Allora, consigliere Brocarelli, consigliere Cardecchia, che dice che nulla di politico c'è in questa relazione, questo è un piano finanziario, non è un piano operativo. Consigliere Mauri, molto più dettagliato comunque. Raccontiamo tutte queste cose, adesso la differenziata andrà anche al mercatino della domenica, al mercato contadino, e man mano saranno realizzate
psicologiche mobili in attesa di quella definitiva, e tutta un'altra serie di miglioramenti che grazie al DEC, grazie all'assessore, grazie a questa amministrazione si stanno man mano, con i tempi dovuti ovviamente, portando avanti rispetto al rapporto con Tecneco, che probabilmente anche e soprattutto, come ben ha ricordato il consigliere Mauri, ha sofferto fino a novembre dello scorso anno, ancorché non giustificato, di un ricorso pendente al giurisdizionale che ovviamente pesava, ancorché non giustificava eventuali inerzie di Tecneco. Allora la cittadinanza bisogna raccontare questo, bisogna raccontare che da 2 minuti fa al mercato si parla differenziata e prima non l'ha fatto mai nessuno. Allora, oltre ad essere eroi, brillanti, critiche e quant'altro, diciamo anche le verità, se ci va di dirlo, poi ce la di dirlo, lo facciamo noi. Grazie. Grazie.